star tu. Ciao ragazze, scusate se parto così a ridere a sbotta, però ieri sono passata all'autogrill di Ronco Bilaccio e c'era pieno così di donne con sotto gli occhi delle borse così che sembravano dei trolley, cioè veramente lo spirito dei truccatori così si è ribaltato nella tomba. E allora ho pensato che questo virus delle borse di Ronco Bilaccio così poteva espandersi in tutto il mondo degli autogrill. Allora ho pensato di fare un tutorial per insegnarvi una volta per bene a coprire le borse sotto gli occhi. Niente, spero che vi piaccia, seguitelo. Ciao! Bon, per primo, per coprire le borse mi devo procurare delle borse, per cui non dormirò per 49 mesi. Guarda qua, non dormo. Sono passato un minuto, vabbè. Boom. Adesso che proprio la borsa è bella matura così, dobbiamo coprirla. Allora, come si copre una borsa? Si fanno crescere le sopracciglia. Prendete questi due mini pony così, vedete? Che l'ho presi proprio al banco mini pony del supermercato. Naturalmente sono caduti spontaneamente dall'albero della creazione dei mini pony, che non sono stati maltrattati durante il che cadevano così, ma c'erano dei materassini apposta dei mini pony sotto che sono venuti di loro spontanea iniziativa, che sono stati coccolati da tutte le persone amanti dei mini pony, come potete vedere, vedete? Adesso li dobbiamo addormentare dolcemente. Boom! Adesso che i mini pony così stanno facendo un po' la nanna, andiamo a prelevare così la loro criniera. Prendiamo questo che è proprio un trinciapollo da criniera di mini pony, vedete? Shh, non chiude gli occhi. Oh, è caduto il mini pony! Esprimo un desiderio. Fatto. Adesso prendiamo questo che è uno scotch e lo usiamo per applicarlo per crescere il sopracciglio. Così, vedete? Con ordine. Ecco qua, come potete vedere, proprio abbiamo coperto tutte le borse, così non si vede niente, per cui potete usare questo trucco anche se non dormite per 26 anni. Tanto le vostre borse sono al sicuro che non le vede nessuno. Niente, spero che questo tutorial vi sia piaciuto. Commentate, condividate, likeate. Ciao! We will start to...